Buongiorno ai lettori del Messaggero Veneto, siamo qui con Giovanni Bigot, agronomo friulano e l'esperto che ha dato i voti ai vigneti di tutto il mondo. Ecco, chiediamo a Giovanni lo scopo di questa iniziativa appunto che viene presentata oggi. Allora, oggi per me è un grande giorno che arriva dopo un lungo lavoro iniziato 20 anni fa, frequentando i vigneti appunto del Friuli, molti d'Italia e anche fuori dall'Italia in varie parti del mondo. E ci sono sempre andato con un occhio attento, il più attento possibile, avendo un metodo di valutazione di questi vigneti che pian piano negli anni ho affinato, andando a cercare quali erano le caratteristiche di questi vigneti che più erano vicine alla qualità del vino, anzi quelle che mi davano i vini migliori di fatto. Ecco, sono stati mappati 1000 vigneti in tutto il mondo, dove esattamente? Allora, i vigneti mappati sono molti di più, di 1000, sono più di 2000. Poi quelli su cui li ho utilizzati per la creazione dell'indice sono 1000, giustamente. E sono nelle varie regioni d'Italia viticole importanti su cui ho avuto occasione di lavorare: Friuli, Toscana, Umbria, Piemonte, Puglia, Sardegna, Sicilia, quindi veramente negli estremi e nelle varie condizioni sia di varietali che anche climatiche d'Italia e fuori dall'Italia, in Transilvania, in centro Romania, in California, in Sudafrica e anche in Crimea. Ecco, e l'indice ha anche una sua parte tecnologica, no? Cioè funziona con un'app, giusto? Sì, per agevolare la raccolta di dati campo, ho creato alcuni anni fa un'app, si chiama For Grapes, è un'app fatta proprio per monitorare il vigneto, quindi per registrare tutto quello che serve in un vigneto e averlo sempre a portata di mano. Questo è stato fondamentale come strumento per poter poi fare l'analisi dei dati e ancora adesso per rivedere quel vigneto in quella situazione che vino ha dato anche a distanza di anni. Ecco, sappiamo che dalla sua classifica nessuno ha ottenuto gli ambitissimi 100 centesimi. Quali sono i vigneti che comunque diciamo hanno dato più performance in Italia e nel mondo? Si può dire almeno qualche zona? Allora sì, tutte queste valutazioni mi hanno dato una visione viticola del panorama che ho frequentato, italiano ed estero, particolare, cioè con dei numeri. E questi numeri fanno vedere immediatamente le zone vocate, perché la media dei vigneti nelle zone con alta vocazionalità sono mediamente sempre più alti. È interessante comunque perché dal valore che ottieni c'è il metodo per migliorare, nel senso, sapendo quali sono i fattori che ancora sono su cui lavorare, uno si concentra e lo insegue a chiaro dove muoversi, su che fattore è critico e quale invece è forte. È vero, ci sono alcune zone che hanno delle potenzialità di base naturali maggiori. Una per esempio è colline alte dell'Umbria. Ho scoperto che sopra i 600-700 metri la viticoltura può dare molto facilmente dei vini di grande interesse. È una viticoltura giovane, quindi nell'indice c'è l'età del vigneto che non è dei più elevati. Quindi ecco, la combinazione di tutti i fattori è effettivamente unica e l'ambito 100 probabilmente è proprio quella condizione veramente ristretta, ideale. Sì. Ecco, del Friuli possiamo dire qualcosa sui vigneti? Il Friuli ha una vocazionalità molto interessante, molto alta, soprattutto nelle zone orientali, sia di pianura che di collina, dove ci sono alcuni dei parametri che subito si portano a valori naturalmente alti, e quindi appunto ecco che le zone collinari, del Coglio orientali e anche dell'Isonzo hanno suoli e quindi clima che li mettono nelle condizioni già di partire da una base elevata. Poi c'è sempre l'uomo che deve regolare produzione, cimature, chioma, nutrizione, attenzioni particolari nella gestione della difesa, e tutti questi sono anche sempre fattori che incidono e concorrono al risultato finale di questo indice. Bene, grazie a Giovanni Bigot e in bocca al lupo per il suo indice. Grazie, grazie.